Sulla busta bianca nessun riferimento, all'interno solo un proiettile. È questo l'avvertimento anonimo indirizzato alla redazione di Estreme Conseguenze, testata giornalistica con sede a Verona in via Fermi, che nelle scorse settimane si è vista recapitare un messaggio chiaro, anche se chiaro non è considerando la mancanza di riferimenti ad inchieste specifiche o a persone. A dare la notizia è stato il direttore William Beccaro, che oggi abbiamo incontrato. C'è stata recapitata in redazione questa busta con proiettile e non c'è nessuna rivendicazione alle spalle. Estreme Conseguenze è una redazione che fa lavoro di inchiesta giornalistico, tante inchieste aperte anche se noi abbiamo aperto a metà settembre e quindi in realtà non sappiamo perché ci è stato consegnato questo proiettile. Il progetto era partito a settembre dello scorso anno e con la redazione, composta da 4 giornalisti, ha realizzato diverse inchieste, dalle fake news alla lobby delle armi, dal caso dell'Ilva di Taranto al FAS in Veneto. Noi non facciamo un lavoro di inchiesta in qualche modo segreto, cioè non è che domani usciamo con un'inchiesta e uno dice «Oi boh, stavano lavorando su questa cosa». Abbiamo una parte, noi andiamo solo online, abbiamo una parte del nostro sito che è estremeconseguenze.it che si chiama In Cantiere perché noi anticipiamo su cosa stiamo lavorando e questo perché crediamo molto nel fatto che le persone normali ci possano dare dei dati o aiutare a costruire quella che è l'inchiesta. Ci sono delle inchieste che abbiamo chiuso che si sono rivelate molto importanti per gli effetti che hanno avuto. Una tra tutte per gli amanti della storia brutta del nostro paese è l'omicidio Pecorelli. Grazie al nostro lavoro di inchiesta è stata riaperta da parte della magistratura l'indagine sull'omicidio Pecorelli. Ma ci siamo occupati ovviamente dell'altra parte brutta del nostro paese che è la criminalità organizzata, abbiamo fatto un lavoro importante e stiamo continuandolo a fare sui cosiddetti pentiti che si trovano però a non avere, collaboratori di giustizia, che si trovano a non avere più la protezione dello Stato. La sfortuna ha voluto che proprio mentre intervistavamo una di queste persone, Orazio Pino poche settimane dopo sia stato ucciso. Considerando che la vostra testata è molto seguita in Veneto ci siamo occupati a Chioggia del problema dei bomboloni del gas enormi che stanno occupando il porto di Chioggia, ma ci stiamo occupando dei PFAS che chiunque in Veneto sa che è un problema riguardo all'inquinamento ambientale non da poco. Diciamo che cerchiamo di non farci mancare nulla sotto il profilo giornalistico. Alcuni di voi conosceranno i Fighters, che sono gli italiani che stanno andando a combattere o che hanno combattuto con i curdi contro l'ISIS e noi stavamo seguendo, quando Orsini è stato ucciso, stavamo seguendo questa questione e infatti siamo tra le poche testate che hanno avuto la possibilità di pubblicare delle interviste di questi italiani che sono andati a combattere all'estero per la causa contro l'ISIS e che tornati in Italia alcuni sono stati premiati, altri sono stati attenzionati perché ormai esperti nell'utilizzo di armi che potrebbero essere utilizzate a scopi terroristici. Tra le altre vicende che stiamo guardiamo alla Sardegna, anche lì inquinamento ma dovuto ai poligoni dove vengono sperimentate e utilizzate le armi, eccetera, eccetera, eccetera.